Ciao, benvenuti in questo nuovissimo video questo è il canale Cuccioli & Co e oggi faremo la seconda parte in cui leggeremo altre recensioni sul gioco Shibo iniziamo ecco qui, siamo su Play Store vediamo le recensioni allora non mi ricordo però da dove ci siamo fermati aspetta, forse me lo ricordo sì, ci siamo fermati qua dove si è scritto Laura Marchiselli poi abbiamo Jimin Park questo in inglese please more big it's not small per favore vabbè sicuramente qua ci sarà scritto fatelo diventare grande non lo so una cosa del genere 4 stelle 4 stelle comunque poi l'aria sala questo gioco è bellissimo 5 stelle un utente google è così carino 5 stelle matt 6 no uno è noise 4 stelle un utente google bellissimo 5 stelle un utente google molto bello 5 stelle poi carino 3 stelle è troppo carino 5 stelle il cane è pucciosissimo 5 stelle bellino 5 stelle Pasquale Pelusi è bellissimo pure di più lo adoro 5 stelle Eleonora Faviele adoro questo gioco il cane è un amore 5 stelle tutto bene ma voglio il gioco in italiano 5 stelle Talida J che parla solo in inglese rottura una stella Ricky la cosa più bella al mondo 5 stelle Cristina Pecorilla è bello avere un dog ciccione sul tablet a parte qualche volta che non riconosce la connessione è proprio un bel giochino 4 stelle Mattia Settimo gioco molto bello fatto bene do solo 5 stelle perché non posso darne 10 poi è bellissimo il cagnolino è super carino è il gioco più bello del mondo 5 stelle Gennaro Di Lorenzo molto bello interessante molto bello ma il cane fa pipì e pipì 5 stelle Alessandra Chianelli adorabile adorabile 5 stelle poi niente a maggior parte sono tutti commenti positivi tranne questo che è scritto schifoso vabbè una stella è noiosissimo grande il gioco è fantastico il cucciolotto è dolcissimo il gioco è carino troppo carino gli sto leggendo alcuni così ficoso bellissimo carino è bello molto bello tanto i commenti sono sempre gli stessi che sono positivi bene il video si può concludere qui spero che vi sia piaciuto iscrivetevi lasciate like e noi ci rivediamo al prossimo video ciao ciao